tesoro ti abbiamo visto con il vomito nei capelli fatti dei bancari nei bagni di pj clark's non devi nasconderci niente ragione serena nessuno di noi è un santo io ho fatto sesso con lui sul sedile di una limu parecchie volte io ho fatto sesso con te a un matrimonio mentre stavo con lei una volta ciao